Allora, Sami, che come siamo, basta che struma, parliamo di Antenore. Parliamo di antenne. Allora, parliamo di Antenore. Ora qua dico due robe mi così, così come riscaldamento e dopo cominciamo a parlare della roba proprio. Allora, intanto mi faccio una piccola premessa, un proemio proprio. Allora, vedi io ste figure, guarda che sei, boh, tira, vedi tu, Sami. Sì, sì, Gio. Ah, bene, bene. Allora, mi se capita, quando si sta a messa, beh, adesso non mi ricordo, beh, sono vecchio, cosa ho avuto, non mi ricordo, sarà stato, mi pare, qua, 4 anni in Drio, sono stato in Polonia, a Breslavia, e un mio amico dell'anno mi ha regalato, come sapeva quanto che mi piaceva, diciamo, quanto che ero fissato con il discorso del Veneto e tutto, e mi ha regalato un libro che non si cata in Italia, e forse non si cata più neanche in Polonia, che è stato stampato nel 62 a Varsavia, dopo non si sta più ristampato da nessuna parte, che si chiama The His, quae a Venetis temptata sunt persis ac tartaris contra turcos movendis. Titolo orrendo, che è praticamente 2 pagine del titolo, ma il trucco è che è un'opera di Filippo Callimaco, dico 2 parole anche su Filippo Callimaco, diciamo, dedicata ai rapporti diplomatici tra Venezia e altre potenze europee del tempo, l'Ungheria, la Polonia, la Persia in particolare, diciamo, nell'ottica della guerra contro i turchi. Allora, Filippo Callimaco, chi è questo Filippo Callimaco? 2 parole su Filippo Callimaco. Filippo Callimaco che al secolo sarebbe Filippo Buonaccorsi, di San Gimignano in Toscana. Questo Filippo Callimaco è considerato, diciamo, il pare in qualche maniera dell'umanesimo polacco, perché quando che Dani altri, cioè, meglio diciamo in Italia, era già fiorio l'umanesimo, diciamo che c'era, diciamo, Padova, Venezia, Firenze e Roma come, diciamo, centri fondamentali. Dani altri c'era già fiorio quello che dopo che aveva chiamato l'umanesimo e adesso non sto qua a parlare tanto dell'umanesimo, ma diciamo l'amore per la letteratura latina come che veniva sentito a quel tempo in Italia, si sta importando in Polonia anche da altri, ma più che altro da questo Filippo Callimaco, che si scampà a Cracovia dopo che aveva cercato di assassinare, di copare il Papa, perché questo qua che ha cercato di copare Paolo II, dopo non che se ne andava bene, dopo che aveva altri bagoli e si scappa in Polonia, dove che si diventa precettore dei fiori di Casimiro IV, mi pare. Ecco, allora però questo giusto a partire da chi che siamo di parlare, sto qua è morto a Cracovia dopo, appunto è un uomo che ha fatto da ponte tra, diciamo, la nostra tradizione culturale, cioè, o meglio, quello che la cultura, diciamo, che tu quello che si muoveva in Italia e quello che dopo si capita in Polonia, insomma. Allora, a un certo punto in sto libro lui parla di queste relazioni diplomatiche, insomma, adesso a Vesparagno sta struma, però a un certo punto descrive il funerale, l'obito, che una volta si diceva obito, l'obito di un dose. Di un dose, cioè, dei dosi, cioè, fa vedere come che appunto come che si celebrava i funerali dei dosi, no, a Venezia, no? E allora te conta tutto i minimi particolari, ma a un certo punto che c'è un particolare che lui insomma dice che è importante, che tra le altre robe il corteo funebre vi porta avanti un scudo, una lanza e diciamo, due speroni che viene messi sui piedi del dose, però viene messi in maniera stramba, perché non viene messi come che varia ad essere messi, ma verso l'alto. È una roba, insomma. E lui dice, come è che si fa a interpretare questa roba? Che è sto scudo, un scudo celeste con un leone in mezzo, che è la lanza e che è sti speroni. Cosa vuol dire sta roba? E lui interpreta il dice, diciamo, non ve leso, questo è il testo in latino, allora il dice,
prima, scutum vero anteferri et contum vel quasi militaris habitus supplementum et gladium et calcaria ut inter nautica terrestris quoque militiae decora eluceant. Allora, prima di dire, se dice che viene a portare il scudo, una volta che chiamava la rua, che viene a portare avanti il scudo e il contus, che sarebbe la lanza, sarebbe una pertega il contus, però qua la una lanza, e dopo qua che sarebbe anche speroni, come per far vedere che gli onori diciamo, legati alle guerre marine tira da rente a quei delle guerre diciamo par terra, insomma Venezia par terra par mar, no? Quel discorso là, perché dopo che si altri simboli della potenza marinara di Venezia e questi insomma per mettere insieme stato da terra e stato da mare in qualche maniera, no? Però liga più che altro alle guerre. Ut inter nautica terrestris quoque militiae decora eluceant. Allora, questa è la prima interpretazione 1. Seconda, vel quia princeps civitatis est clipeus, o fursi perché il dose in sto caso, dux venetorum, che qua viene chiamato princeps, civitatis est clipeus, e il clipeus sarebbe proprio il scudo, cioè che sarebbe una differenza, ma qua lo do però come se fosse la stessa roba, e il clipeus sarebbe il scudo della città, cioè il dose è quello che no, difende che la città, Venezia e tutto. Vel ut constet abunde praemunitum accedere ad acertamina quae post mortem incumbunt, o per far vedere che lui dopo la morte si pareccia a affrontare tutte le battaglie, le guerre che avrà da affrontare, come se avesse, non so, da combattere contro i demoni per arrivare in paradiso, non so, una roba così, non vi interpretare in altra maniera. Però quello che ne interessa, questa è la terza interpretazione, quello che ne interessa è questo. Vel datur vulgari persuasioni credentium, tale fuisse Hectoris scutum, quia veneti volunt a Troianis oriundos se videri. O se concede questo diciamo, a quello che pensa il volgo, all'idea diciamo, popolare, che esiste l'idea popolare, sta roba la Ghettiendrio ai pensieri, all'opinione del volgo, che quel scudo celeste con leone in mezzo è sì per scudo d'Ettore, Troian, quello no, che si sta coppando Achille, quia veneti volunt a Troianis oriundo se videre, perché i veneziani o i veneti, perché la parola veneti e veneziani insomma al tempo era considerata la stessa roba, quia veneti, perché i veneziani, i veneti, i voe, o meglio, Gaccaro, o meglio, che piace far credere de essere de socca troiana, de venire fuori dai troiani, di essere del sangue troiano. Ecco, questo parliamo, no? Metà del 400, Venezia, metà del 400. La roba interessante è che questo mito di Antenore, che adesso ne parleremo, un mito che parte dall'antichità e arriva fino appunto al Didonco, la roba interessante è che non è solo un mito, diciamo, che restava, diciamo, in studi dei letterati, dei studiosi. No, era un mito che, quanto quello che dice Manco Callimaco, insomma, era sulla bocca anche del volgo del popolo, e il popolo credeva che quello fosse il scudo di Ettore, e questo veniva da questa interpretazione, era fatta in grazia del popolo in qualche maniera, che pensava sta roba qua. Allora, questo è un aspetto, diciamo, questa è una testimonianza particolare che mi ha colpito quando avevo catà. Adesso vediamo un testo che sta scritto, diciamo, qualche decina di anni più tardi, che è appunto il prologo alla Bettia de Rusante. Ho conosciuto Rusante, Sami? Mi manca un fiatino. No, beh, ne vediamo sempre a bevere con Rusante, gli altri, no? Ecco, al bar sport, no? Ecco, e cosa dice a un certo punto Rusante? Il dice un prologo di una commedia, La Bettia,
un certo punto il dise: o pava de Truogia, o sangue giusto, coa favelo de ti, te me fesserare il core dal dolzore, che hanno posso me dire come vorai. E per zontena te priego, o giurioso Santo Antunio, che te me vuogi dar poere, che a possi bendire le laldi della topava, e che a fazze cognosser de che sepo che a Saom, e de che nazione a sen vegnu, che da missiera antenore da Truogia, come a Vedigo, vene. Allora, il dice, o pava, beh, tanto che domandemo, Sami, magari che domandemo a quei che ne ascolta, cosa sarà la pava? Vediamo se qualcuno ne risponde. A pava, vediamo. Pava. Vediamo. Hola, mi sa che è a casa in brocca. Ah, Padova? Eh sì. Ecco, Padova, eh sì, i ganimesi, ma sono bravi, niente, non devo nascondermi. No, allora, sì, la è proprio Padova, Padova, la era la versione veneziana, Pava era quella pavana. Appunto, a Padova una volta si diceva che si chiamava Pava, invece a Venezia si era sempre chiamata Padova. O Padova de Truogia, troiana, appunto, o sangue giusto, coa favelo, cosa sarà favelo? O parlo di ti, te me fe sarare il core dal dolzore, se è così dolce parlare di ti, che me se sara il core, che non posso me dire come avorai, come che avoria, no? E se c'è ancora chi dice avorai da qualche parte, e per zontena e zontemo anche sta roba qua, a te prego, glorioso Sant'Antonio, che te me vuoi, che te vuoi darmi il podere, che possa ben dire le lodi della tua Padova e che affassa cognoscere agli altri de che seppo, de che ceppo, de che socca che semo, saom, lo dice come bellumato adesso, dice saon, fon e tutto, questo sì, saon. A saon è declinazione che a sem vegnu, saon, sem, semo, che socca che semo e de che nazione che semo vegnu, che da missiera antenore da Truogia, da missiera antenore troian, come vi dico, Vene, Padova. Padova è venuto fuori da missiera antenore troian. Vene, ve lo dico così perché è curioso, mi perdo su queste robe, Venese è un passato remoto perché il Veneto aveva il passato remoto al tempo ed è appunto quello che in italiano sarebbe venne al tempo, che adesso si direbbe appunto l'ase venu fuori, insomma, o quello che sia, insomma, come che ognuno la dice. Allora, allora adesso mi rimolo di ciapolare di ste robe. Allora, questo era per dare un'idea, per così dare un'idea, di cosa che c'era sto mito, quanto che sta scritto nella memoria storica dei Veneti, cioè cosa che significa sto mito di Antenore. Perché se vediamo due testimonianze, una del 400 e l'altra del 500, di una credenza popolare legata appunto all'origine troiana dei Veneti. Adesso però parliamo del mito, parliamo un attimo del mito. No, Sami, allora, Sì. Iseo Antenore. Allora, abbiamo visto appunto testimonianze un pochettino più recenti, no, che ti hai fatto vedere, Sì? i Veneti si dice discendenti dei Troiani, ma in realtà il mito è molto più antico, ma parecchio anche. E se parte appunto, vorrei capire, parleremo di Antenore. E Antenore era per l'appunto un troiano, e non era mica un troiano qualunque, era un troiano importante, perché comunque Antenore era parte del Consiglio del Priamo. Praticamente Troia o Ilo, che si voglia dire, era appunto una monarchia, era Priamo al potere, magari dopo ne parleremo anche da quello che veniva fuori, perché Priamo era comunque un re divino, e dunque legato proprio alle divinità, ma aveva anche un ruolo sacerdotale molto forte. Dunque essere nel consiglio del Priamo era comunque essere quasi quasi legare agli dei qua sulla terra, per gli antichi. Sì. E Antenore per l'appunto era uno dei consiglieri più filati, consigliere filatissimo, che molto spesso si contrapponeva a un altro
consigliere di Priamo, che era Antimaco. Ora, la storia, diciamo, la sappiamo un po' tutti, parte con Paride che rapisse Elena, in realtà a parte lì ancora più in Rio, però insomma a scatenare la guerra c'è questo rapimento, e gli Achei che, stretti da un patto di alleanze, va a ritorse Elena e ovviamente a conquistare Troia, perché sicuramente vi era di interessi economici, interessi di potere sotto. E dunque a Troia si due rami, un ramo filo acheo e un ramo filo, non si può neanche dire filo troiano, filo belligerante, insomma, Sì. qualcuno che vuole la pace, qualcuno che vuole fare la guerra. E Antenore, diciamo, era il capo di questo partito pacifista. Pacifista che dunque diceva di far ritornare Elena in patria, mentre gli altri dicevano no, ormai Elena è qua, ormai è sposa di Paride e anzi questa è un'occasione per distruggere gli Achei. Fatto sta che gli Achei arriva con una flotta così grande che così facile non era, tanto che la guerra si dura 10 anni. E ricordiamo l'Iliade viene raccontata solo quanto? Poco, un mese, qualche mese. Ah, beh, sì, sì, viene appena raccontato, sì, adesso qualche mese, poco niente, insomma, alla fine. Il ciclo troiano sarebbe veramente molto, molto più grande. E dunque però tutti e due i partiti erano legati a Troia, alla patria. Diciamo che uno era belligerante, dunque faceva per potere, dunque per imporre Troia verso gli altri, quello di Antenore era per la pace, ma mai una pace sottomessa. Cioè diceva ok, se sta fatto sto strappo agli Achei, la sbaglia Paride, ridemo Elena. Fatto sta che Priamo ormai si era compromesso, dunque ormai se scappava la guerra, Paride comunque Sofioio, e dunque era chiaro che sia felice che si tenga Elena, anche perché dice che fosse la più bella donna del mondo, dunque sarà stanca, un gusto paloccio averla a corte. È vero, dai. E dunque, ecco, vinse, diciamo, il partito di Antimaco. Però una roba interessante è che Antenore comunque lotta per Troia. Cioè, lui sì, fa valere le sue ragioni in consiglio, però quando si ciappa una decisione, dopo lui la porta fino in fondo. Cioè, se decide di fare la guerra, benissimo, faremo guerra fatta bene. E infatti dopo Sofioide Antenore, magari parliamo anche di qualcuno in particolare dopo, e si distinguerà in guerra, cioè sarà molto molto valorosi, sarà paragonai a Enea come valore e molto probabilmente dalle fonti che abbiamo era anche tra i capitani dell'esercito, insieme a Enea e insieme ovviamente a Ettore. I fiori di Antimaco anche loro va in guerra, però non fa la stessa bella figura, No. perché un fiore di Antimaco viene copato e suo fratello scampa invece di combattere per il corpo. Adesso gli altri ne parliamo normale, cioè, te tanti nemici, ormai uno sei morto, te scampi e manco te salvi. Però una volta vi era un rispetto anche per il corpo, per i morti, molto diverso da quello che è adesso, e anche uno spirito di valore che era diverso. Dunque, lui scampa, se fa una brutta figura e venirà anche spesso rimproverato. Contrario succede ai fiori di Antenore, che se un fiore di Antenore che muore, e suo fratello per salvare il corpo viene copanca lui. E questo è incredibile. Questo sembra una cavolata, però fa vedere una roba. Se vuoi mettere in luce il valore di Antenore. E questo è molto importante, perché dopo vedremo se parla anche del tradimento. E non si sa bene che viene fuori, però intanto è avuto la pulce. Ecco, questa diciamo è la storia di Antenore quando che è a Troia. Sì, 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 sì. Guarda, grazie. Sam, intanto con l'occasione, visto che te mi suona proprio che a parte, no? Faccio vedere do tocchi dell'Iliade, do che si parla di Antenore, adesso qua in greco, però lo faccio in veneto. Allora,
Beh, faccio sentire un attimo anche a De Greo che se bello, insomma, a un certo punto no, che se Antenore, diciamo che il parla, il parla, diciamo, siamo nel libro 7 dell'Iliade, e a un certo punto il parla in assemblea, la roba che ti hai appena detto, no? Che l'opposizione tra lui e Antimaco, no? E allora, beh, adesso vi faccio sentire qua come che se il greco, ma solo perché è come sentire la messa, no? Che fa sempre bene, un attimo così se verrà por sé, dopo diremo altro. Ecco, a un certo punto qua, beh, non ve leggo la prima parte, però ecco, proprio il discorso di Antenore, all'inizio dice che clutemeutro es kai dardano iede picuroi, o preipota metymos eniste et tessi che levui, deuta getargeien helenen kai pema tamautei do homenatrei dessina gein nun torti apista pseusa menoi macomesta do unuti kerdion hemin elpo maiectele estra tiname rexomen hode. Allora il dice essenzialmente scolteme che clute, scolteme troiani e dardani e sossi che sarebbero gli alleati, perché de modo che mi possa dire quello che l'animo e me comanda in tel core, in tei precordi, sarebbe sì, diaframma, insomma, va bene. Deutagete, dai, demoghe indrio Elena Argiva, insieme ai so beni, letteralmente, che è questa roba, Elena e i beni, perché Paride che aveva portato via non solo che Elena, ma anche che aveva portato via quella che Gavaria ad essere sta Adotta. la dotta, ecco. Per parte essere in una commedia dei Goldoni, la dotta, questa che aveva portato via anche la dotta. Eh, la dotta. E, ecco, Demo Gendrio agli Atridi, Elena Argiva, insieme ai suoi beni, alla sua dote, insomma, dopo l'uso che aveva portato via tutto, però la considerava una dotta in qualche maniera. Non torchi a pista, perché se usame noi ma come sta? Adesso gli altri combattiamo Drio combattere avendo violato i patti. E non la ne darà, e mi hago idea che non la ne vaga mia ben se se femo ste robe qua. Cioè, Gemmo da darghe in Drio Elena agli Atridi, perché sennò qua la va a finire male il dice sta roba qua essenzialmente. E in un altro passaggio, beh, adesso così non avevo leso tutto, questo era per dare un'idea di come che suona l'Iliade, ma diciamo un altro tocco dell'Iliade, il libro terzo, il libro 3, Antenore a un certo punto, parlando con Elena, dice che lui è appunto amico di Odisseo, Ulisse e di Menelao, perché liga ospità a casa sua tus dego exe in Nissa, caien megaroi si pilesa, digo ospità Ulisse e Menelao, e dico a ma in qualche maniera, cioè, dico tratta bene te in casa mia, e diciamo che ho visto come che se dico visti in te l'aspetto come che in te sembiante come che era, e ho conosciuto i so pensieri sottili, di questa roba qua, no? E qua questi tocchi, diciamo, il dice tantissimo di Antenore, Omero, ne fa vedere una roba qua, una roba là, ma diciamo che appunto il menzona un fiolo, un altro fiolo qua, e dopo il dise di Antenore calcossetta, però diciamo qua ho fatto vedere tocchi dove che proprio Omero ne fa capire che tipo che il Gerantendo in qualche maniera, insomma quello che ti hai appena detto di Sammy. Ecco. Allora, Ecco, avevi visto che Antenore si lega moltissimo alla mitologia greca, anzi nasce, diciamo, dalla mitologia greca, ma in realtà più o meno molto recente, insomma, c'è anche i trovamenti romani e veneti proprio che parla di Antenore come capostipite dei Veneti. E una roba bease che per l'appunto essendo i troiani comunque discendenti da Dardano, mitologicamente, cioè questo figlio di Zeus o Giove che dir se voglia, dunque il padre del cielo,
Sarà molto importante, ecco, discendere dai troiani, dagli antichi, tanto che oltre a quelli che discende veramente, cioè che secondo le fonti o secondo la mitologia discende dai troiani, tanti cercano di ricondurre a posteriori discendenza dei romani. In particolar modo Antenore non era solo un troiano e anche consigliere del Priamo, ma proprio era di famiglia reale, cioè era discendente proprio di Dardano, dunque anche di Zeus, no? Sappiamo che Enea e i Romani, Enea discendeva da Venere, proprio era figlio di Venere, i Romani si vantava di questo, no? Tra Eh sì, l'altro l'Italia era la terra di Venere, eh sì. Veneti, la stessa radice Veneti, Ven deriva da, cioè se stessa di Venere, dunque Veneti vuol dire gli amorevoli, comunque sarà sempre questo senso del divino come ascendenza e appunto diciamo, Eneas era cugino del primo grado della famiglia reale. Mi viene in mente, dopo dico una roba un po' che fa ridere su sta roba del Ven che hai appena detto, però insomma. Anzi, Anchise proprio, il papà di Eneas era cugino del primo, il cugino del re. Sì. Tra l'altro che aveva la stessa parentela anche da parte, non solo da parte del papà, ma anche da parte di mamma. Questo era importante perché tra gli antichi la parentela regale era matrilineare, per un semplice motivo. Mater certa est, cioè mamma sei certa, papà non si sa mai. Hai ragione. E, e Antenore si dice che fosse un cugino di Enea. Cugino non si sa di quale grado, comunque di grado stretto, dunque anche Antenore risulta essere dopo della famiglia del primo. Dunque che cioè sto sangue regale che, che si ricorda, anche perché devi da pensare che siamo ambientati in Anatolia, dunque che adesso è la Turchia, e là che era proprio un punto di incontro tra quello che era la, la- la Mesopotamia, dunque ancora gli antichi re sacerdoti sumeri, babilonesi, accadi, così, e dopo che c'era comunque le grandi migrazioni degli indoeuropei, dunque che c'era proprio uno scontro di culture in cui essere di una famiglia importante era un vanto incredibile. E per far capire quanto è importante che era Antenore, bisogna anche sapere che Laocoonte era uno dei suoi fioi, secondo la mitologia è o fiore di Antenore o fiore di Capi, comunque probabilmente di Antenore, ed era il sacerdote di Poseidone o Nettuno, comunque del dio del mare, Venezia, mare, comunque Sì, sì, era questo che ritorna. E una roba forte, sì, che Laocoonte, se proprio quel che dice quando che vede il cavallo di legno, il cavallo di Troia, e dice timeo Danaos et dona ferentes, cioè temo i greci anche quando chi ne fa un dono. Ovviamente il cavallo era considerato un dono, in realtà era proprio la disfatta di Troia. Dunque vediamo che il figlio di Antenore, filo acheo, non vuol dire filo acheo nel senso che lui si fidava così, era solo per la pace, dopo mi metteva bene in guardia e diceva stiamo attenti. Mm. E un altro fiore d'Antenore, Eurimaco, doveva sposare la fiore del Priamo. Dunque era ancora questo, sì, questo legame con la famiglia reale molto molto potente. Che appunto è interessante, perché nel mito Antenore viene descritto come un eroe positivo, Sì. però o vediamo, cioè il mito l'aveva scritto i greci alla fine. Dunque chiaro, un filo acheo veniva visto come positivo, però dopo appunto vedremo che non tutto è rosa e fiori, dunque c'è anche una certa ambiguità nel personaggio. Eh beh, sì, notevole. Dopo, come tutti i miti greci, anche sto qua è tanto intorco lassù perché non si sa quanti fiori che aveva, non si sa come che... ognuno la conta in maniera un pochettino differente, no? Allora, questo Sì. dico che fa diventare il tutto ancora più ambiguo, però è anche quello che piace forse in sta figura, no? L'ambiguità in qualche maniera. Adesso vedremo Sì, sì. magari. È vero, è molto drammatica come figura, proprio perché a seconda di come che tu vedi, proprio come le persone reali, infatti anche il mito a volte noi dice che l'è morto, ma in realtà il mito è vivissimo perché una figura come Antenore, dopo vedremo, a seconda di come che si vede,
che se parteggia anche diventa positivo o negativo. Per Ah esempio beh, le sì. idee, perché siccome adesso non c'è niente di bianco o nero, Sì, guardiamo un politico di adesso che ti dice tutto buono o tutto sbagliato. sì, sì. Comunque se parecchio vero anche Ma la sarà Zelanca proprio, guarda, perché proprio ragione, perché proprio dopo la Zelanca la caratteristica dopo sono Varda Omero, anche solo Omero, Omero proprio come dire, olimpico da questo punto di vista, nel senso che Omero non fa vedere che non so, i troiani fa schifo, i troiani sei bravissimi, cioè i greci sei bravissimi, gli achei i meglio e gli altri fa schifo, cioè, e parla come se non che fosse parti, cioè che se le do parti, però e vede non in maniera parteggia, pratica, no, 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 infatti, anzi vedate, beh, si ringade e rea che quando che non si comporta bene, se sì, sì, no sì, e proprio il vede dopo, diciamo che è proprio quello che, beh, non si può ancora dire tragico per Omero, però diciamo è quella visione lì del mondo, insomma, che te vedi la necessità della guerra in qualche maniera, sì. il destino è così, però esiste dei che gavo su sta roba, e gli altri combattiamo, però te conosci l'essere umano anche in sta roba qua, e allora che se, insomma, Sì, è verissimo. se tante se è vero anche proprio il fatto continua, dunque nessuno scappa al fatto e ognuno va solo a vivere nella maniera migliore, più eroica. Eh Dopo sì, cosa che vuol dire eroico è un altro discorso. E sì. vabbè, si podría avere un capitolo ampissimo dicendo che questo si ritrova anche in India, con la Bhagavad Gita, la stessa roba, dunque Ah, sì, sì, è sì. benissimo, però insomma se slarghemo massa. Ah, sì, sappiamo, ma se sì, quella Bhagavad Gita, sì, Krishna e tutte quelle robe lì. Esatto. Sì. Dunque, ecco, Antenore dunque era proprio importante e cosa succede? Magari la vicenda del Palladio diciamo che dopo. Però Per- ecco, non te ho sentito per okay, 2 secondi che, dimmi ancora, te che dite il allora Palladio? Antenore era molto importante, magari la vicenda del Palladio la teniamo per dopo, che è molto interessante. Potremmo tenerla per dopo. Allora, adesso, gli Sì. altri, ricordami un attimo, Sammy, adesso, allora, che abbiamo parlato di queste robe, che abbiamo detto che Sì, si rimane. diciamo che tanto per concludere un attimo un po' su storia, Sì, lui come che sì, abbiamo detto, el parte con un po' de profughi sì. troiani e va in Paflagonia, guidata dagli Eneti. Gli Eneti era dei allevatori di cavalli che si schierava dalla parte di Troia, dei grandi combattenti, tanto che Palamede, che era il re degli Eneti, si era definito Marte da quanto forte che gli era. Sì. E muore Palamede, casca Troia, lui ciappa tutti gli Eneti, ciappa un po' dei troiani, va in Paflagonia dove chiese gli Eneti, ciappa al mare, arriva fino in Tracia, perché Eh, la sua unica moglie, Teano, era la principessa di Tracia. sì. Va benissimo perché Teano, principessa di Tracia, era la sorella di Ecuba, moglie di Priamo. Dunque un altro legame di parentea che si giunta. Insomma, la quale arriva in Tracia e ciappa con un po' di traci, e parte, fa tutto un viaggio probabilmente terrestre, dunque senza le navi, a differenza di Enea, e arriva fin in Illiria, che è l'odierna Albania, e un po' l'Epiro così, e da qua passa l'Adriatico, risale verso il Brenta e arriva fin a quella che dopo sarà la terra padovana e fonda Pataunos in Paleo Venetico, che dopo è Patavium e Padova. Anche il fatto che passi dall'Illiria è molto interessante, perché comunque Veneti e Illiri, visto che viveva proprio aderente, che aveva un legame molto forte, erano sempre molto amici. Sì. I Veneti sono sempre stati molto amici di tutti quei casalivai, insomma. Ma difatti c'era anche una teoria, cioè, i scrittori antichi ha scritto tantissimo su appunto le origini dei Veneti, quale che fosse, non Sì, si qui che fosse imparentà ai Veneti con gli Illiri. dell'Adriatico. E allora che c'era anche la Infatti teoria alcuni Illirica. diceva che proprio i Veneti discende dagli Illiri, dopo in Sì, realtà sta un po' smentita perché la lingua sarà diversa, anche la genetica dopo dà dei risultati diversi e Gali le va a presenza dei Traci qua in Veneto, dunque chissà, no, può non sapevo. essere che dunque sia qualcosa di proprio vero, reale,
Sì? Anzi sicuramente che sia più forte di quello che pensiamo. E dopo sicuramente però a confine che sta proprio una i veneti e l'Iriga formano una comunità proprio omogenee, dunque se parla del Veneto e i lirici, Eh sì, eh sì. che sta un bel ecco questa diciamo è la storia de Antenore, il mito proprio assunto di quel che Sì, sì, sia sì. il suo viaggio. Perfetto, guarda te che dà una spiegazione, guarda, Ciara, Bea proprio, penso che i Gappia, e tutti adesso Gappia un'idea di cosa che si capita, no? Al tempo della storia di Antenore. Allora, diciamo qualcosa sulle fonti. Ah, e finché parlo, ti domando, Sami, siete poi farmi ancora host, perché probabilmente dopo Ah vado a sì, mettere spero non cambia niente, ma quasi niente, ma dopo mi serve per più tardi. Ma intanto se siete poi, ecco qua. sono... Ah, ecco, perfetto, perfetto. Allora, dicevamo, grazie. Allora, le fonti, quello che vi racconta Sami adesso, appunto, se sta tramandata da tanti autori in maniera differente, ognuno conta il mito in maniera un pochettino differente. Allora, come capita tante volte per i miti greci, che c'è tante fonti, che c'è tante versioni, no? Allora, diciamo che, come che, si diceva, le premesse le che si sa in Omero, che parla di Antenore e parla degli Eneti, adesso vi faccio vedere anche il tocco dell'Iliade sui Eneti, però non lo leso perché magari sennò c'è pas massa tempo, però il dice a un certo punto Omero che appunto gli Eneti, i Paflagoni, o i Genavadrio a Pilemene, dice dal petto peloso, cioè che vuol essere un segno di valore, ex Eneton, uno appunto degli Eneti, Pilemene era uno degli Eneti, da dove che viene la semenza delle mule salbeghe, dice dalle mule salbeghe, dopo usare cavalli, mule, tutto così, e dopo il dise le città che aveva Stieneti, dice Citoro, Sesamo, stava intorno, stazionava intorno, aveva le nobili case intorno al Rio Partenio e aveva anche Cronna e Gialo e l'Alta Eritini. Adesso questa qua, la Sela Paflagonia, la Sena parte appunto quella che è l'Anatolia adesso, insomma, la Sela diciamo centro-nord, no? E insomma, e il Mensona stessa qua, adesso questa è una cartina e si vede stessa che è il Mensona Omero, no? Rituni, Sesamo, adesso è una città che si chiama Amasri, Cromna, insomma, vabbè, qua Gese, appunto, Gese Omero che menziona gli Eneti e separatamente il parla di Antenore. Il primo che da quello che sappiamo, il racconta tutta intera la storia di Antenore, ma in realtà non è stato il primo che sarà stato, insomma, è il primo che sappiamo che ha scritto una tragedia su questa roba qua, è stato Sofocle, che appunto il V secolo a.C. scrive gli Antenoridi, si chiamava gli Antenoridi. Gli altri non avevamo altro che un verso che diciamo ne dice poco, però sì, qualche d'un interpreta sto verso che parla di un Oseo, di un Araldo e di altro, come appunto diciamo, il momento dove che la viene fondata Padova. Probabilmente perché gli auspici, quei discorsi là. Sofocle, da quel momento lì, il mito di Antenore viene passato, insomma, cioè, viene in mano ai Romani, diciamo, arriva, diciamo, i greci lo raccontano in maniera differente, che anche qui che diceva che gli Antenoridi non si andava in Veneto, ma si andava in Cirenai, nell'attuale, dove che era Cirene, insomma. E anche, insomma, la storia la si sembra un pochettino incrosa su, però che c'è anche la versione che i suoi Antenori si andava in Cirenaica, in Africa. È interessante, ne parla Pindaro a un certo punto. Vabbè, cosa dicevamo? Allora, a un certo punto, il mondo romano. Allora, lì c'è un momento della storia romana che è interessante, perché, diciamo, al tempo delle guerre contro i Galli, i Galli della Gallia cisalpina, diciamo,
secolo 3 avanti Cristo, diciamo che i Veneti, già, beh, dopo che c'è diverse fonti, adesso la fasso curta perché sarebbe lunghetta, però diciamo che le fonti le ne dice in maniera abbastanza concorde che gli Veneti è sempre sta, dica, sempre combattuto a fianco dei Romani. Che gli studiosi, diciamo, tra questi qua, diciamo, menzione il più famoso, quello che ha scritto più robe su questo argomento, che si chiama Braccesi, se vuoi cercare che c'è il suo libro che si chiama appunto La leggenda di Antenore, comunque che c'è l'ipotesi dei studiosi che la leggenda di Antenore si sta ricciapà in man proprio dai Romani e dai Veneti probabilmente in quel momento là, proprio per far vedere, diciamo, far vedere quanto che diciamo, per coagmentare, si direbbe, per tenere insieme, diciamo, l'amicizia, per far diventare più amici i Veneti, più amici dei Romani, per far vedere quanto che c'era, no? Che c'era consanguinei, sì, che era giusto combattere insieme contro i Galli, i Celti, appunto, no? Esatto, in poche parole diceva, siamo entrambi i fiori di Troia. Siamo entrambi i fiori di Troia, diceva questa roba qua, siamo entrambi i fiori di Troia. Ecco, quea, proprio. Ecco, Magari dopo diciamo anche perché la Troia città si era passata a definire le prostitute. Dopo diciamo sì, Dopo teniamo sta roba in sospeso. ecco così, qua dopo così ne ascolta tutto il resto. Se vuoi sapere, capito? Sì, sì. No, allora, siamo terzo secolo avanti Cristo. Dopo, l'ipotesi che si può stare riceva in mano appunto in ottica antigallica, diciamo, in ottica antigallica, per far vedere essenzialmente che i Veneti già erano ammessi dei Romani e che c'era un buon motivo perché già era del stesso sangue, della stessa socca, tutti appunto troiani, ecco, ecco, l'idea già era quella. Tanto che anche Catana Stele qua a Padova dove che si vede proprio un cavaliere veneto che sbusa la panza a un gallo, che appunto che si capisce che è un gallo perché il gallo è braghe e invece insomma era una roba tipica dei galli. Insomma, comunque che c'era questa roba qua, della lotta contro i galli. Il mito di Antenore esiste importante in quel momento là. Dopo si arriva, diciamo, all'età augustea con due scrittori che parmi altri le fonti importanti del mito di Antenore, che è appunto Virgilio e Tito Livio. Tito Livio, diciamo, partiamo da Virgilio che è più vecchio, e che ha scritto l'Eneide, ma a un certo punto l'Eneide sapete cosa che si parla dell'Eneide, Virgilio, contando appunto la storia di Enea, a un certo punto il fa dire che mentre Antenore arriva nelle sue sedi future, diciamo in Veneto, e se ga postare, se a Padova, e se contento, e se gusta la pace, e il poro Enea è ancora lì che la rammenga palmare. Allora, diciamo, il conta sta roba qua e parla proprio del viaggio che ha fatto, come che te lo contatti, Sami, il dise appunto che si passa per l'Illirico, dopo si arriva al Timavo, si passa il Timavo e dopo si apposta insomma, diciamo, quello che adesso è il Veneto, lì i ga piantale arme troiane, dice a un certo punto, è un nuovo nome che dà una gente nuova, e adesso Antenore, dopo aver fatto ste robe, dopo aver fondato Padova, aver piantato lì le armi troiane, aver che dà un nuovo nome alla gente nuova, e così si gusta la pace e niente, insomma, fa una bella vita in qualche maniera. La roba interessante è che cosa vuol dire dargli un nome nuovo alla gente nuova? E ne lo spiega Tito Livio, che conta la storia di Antenore, la stessa che appunto siamo dire contarve, e giunto un particolare. Quei che si partì con diciamo, il popolo venuto dalla Paflagonia, dei cavalieri venuti dalla Paflagonia, si chiama Eneti, appunto, Eneti. Antenore, quando che arriva, in l'Alto Adriatico, il Ga
troiani e eneti in sempre, e li mette in sempre, che dice gli altri, adesso in avanti non si più eneti, non si più troiani, si veneti, esonta una V, e da lì viene fuori il popolo nuovo, per quello che Virgilio lì il dice che Antenore che dà il nome ai veneti. Dopo gli altri sappiamo ben che, che non la è un'interpretazione del tempo, perché dopo, dal punto di vista della lingua, non sta in pie, perché gli altri sappiamo che quando che Omero il dice enetoi, senza la V, lo fa perché al tempo che c'era una lettera che in greco a un certo punto la segata sfantasi, si chiamava di gamma e veniva letta U. Cioè, quello che la U, che dopo sarebbe sta Weneti, che varia da origine a Weneti in latino, in greco non la si sentiva più. E allora enetoi. Però i romani non lo sapeva. E allora i gaditi si inventare sta roba, Tito Livio non lo sapeva, però la Sena bea roba da pensare, no? Che Antesi e Antenore che dà il nome ai Veneti. Se mantiene a Uenetoi a Veneti. Sì, sì, sì. Beh. Dopo gli altri sapevamo che la storia qui a più giusta sarebbe quella che ti ho detto ti, anche dei Ven, che è anche collegato al legame, così. Una volta, adesso così per dire, potremmo fare un momento che se era possiamo che diciamo più monade, a parte che andiamo avanti a dirle, però insomma, così, e allora racconto, visto che ti tira fuori il discorso dei Ven, no? L'amore, Venus, il legame, una volta in Polonia, a Łódź, ho conosciuto un professore che è geniale, è particolare, non faccio il nome, ma è un indoeuropeista, tanto particolare, dopo vi conterò magari in privato, qualche giorno vi conterò in privato, adesso non posso dire massa robe perché sennò, insomma, diciamo non è il caso, però è uno particolare, sto qua e sa mucho de lingue, e conosce appena che ho detto che sono veneto, sto qua che ho detto, oh, Veneto, gli amici, l'amore e tutto, perché aveva in mente sta roba della raisa Ven, tanto che dopo il megadito, non so se sia vero, penso di sì, però conosciamo perché sto quasi fuori di testa, cioè conosce così tante lingue che il cervello che se in gallo, veramente. In Gaio. In gallo. E allora sto qua il gadito. Sì, perché anche il nome Sven, no, che è al nord, in Scandinavia, viene fuori da quella raisa lì, Ven, appunto, del legame, dell'amore, gli amici, così. Quello che ti hai tutti insomma. Infatti lo fa notare anche in chat, sì, che c'era anche dei Kirugagli che si chiamava Veneti, e infatti proprio perché nell'indoeuropeo che c'era sta radice Ven, che Sì. era molto importante, dunque tanti popoli dopo si era mantenuta. I fa benissimo a far notare sta roba, infatti perché appunto gli antichi che parlano tantissimo di sta roba, no? Allora adesso, un momento di pausa, vi faccio vedere una roba che femo con scuola umanistica, se qualcuno si interessa, a approfondire tutti questi discorsi che siamo di fare. Scuola umanistica, appunto, come che avevi visto, la gatta, le sue attività, fatte le robe del latino e del greco, che adesso abbiamo fatto partire un corso dedicato alle antichità venete, adesso abbiamo un momento qua, alle antichità venete, dove che si parla appunto di tutte queste robe che mi esami siamo voglio dirve, appunto se qualcuno degli altri si interessa, se parte il 28 di febbraio, dopo si va avanti fino a aprile, e appunto si parla de Antenore, si leggerà dei testi con la traduzione dal greco al latino al veneto, e dopo si parlerà del venetico, d'este, impareremo anche a scrivere qualcosa in venetico, se non si gode queste robe, dopo sulla romanizzazione, tutti questi aspetti che adesso tocchiamo. Se qualcuno si interessa, appunto, se può notarsi fino al 27 di febbraio, se qualcuno il vuole. Ecco, adesso fatta sta roba qua, direi di passare a l'altra parte della storia, no? Sami, perché abbiamo detto che i Veneti, che se anche abbiamo parlato delle fonti, diciamo, di Antennere come fondatore di Padova, l'idea positiva, ma il fatto è che da rente sta versione qua, che sia anche quella di Antennere, fa traditore, no? Sì. Vuol dire, Dorobetti su...
Questa versione. Beh, intanto guarda, mi sono accorto di aver fatto un errore, che ho chiamato male il capitano degli Eneti, era Pilemene come che ti dico, mi sono sbagliato il nome. E quello che tu c'è, ma perché non mi so neanche. Palamede, che sarà un altro, non c'entra. Ah, sì, sì, ma anche a me mi sbaglio sempre su quella roba. Pilemene. Infatti, Giusto come se. per dover della cronaca. Sì, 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 beh, guarda, mi capita ogni più sospinto queste robe. Ecco. Esatto, ecco sì, Antenore appunto dicevi di usare una figura un po' ambigua, diciamo che anche nel mondo romano, sebbene le origini fosse comuni, c'è sta sta ambiguità, no? Infatti da una parte saremmo parenti stretti dei Romani, anzi i Romani non ha mai conquistato il Veneto, Mm? sono sempre stati alleati e dopo sono stati inglobati, diciamo, nel mondo romano, ma Sì. persino Cesare, la 10ª legione, la legione più forte in assoluto romana, era composta principalmente da Eneti, che Sì. fatalità gli ungi regionali che andava a cavallo, perché Ah, i Veneti e i Veneti erano tutti e due famosissimi allevatori del cavallo, sia infatti anche i tiranni dei Siracusi andava a comprarsi i cavalli alle pelati. Olimpiadi. Sì, sì, sì. Infatti Esatto, che se dunque, anche no, le Olimpiche del Pindaro dedicano, so, a Dionisio che ha vinto la tal gara con i cavalli eneti, no? E coi cavalli eneti. esatto. Veneti, appunto. Veneti, sì, giusto. Sì, sì, no, no, me lo godito mi Eneti, ma perché lui scrive perché il nome Giustamente, greco degli Eneti, cioè se il fatto che i greci ne chiama Enetoi, cioè se mi go da dire in greco posso dire che sono Enetos e ti puoi dire mi sono ego e mi Enetos, robe così, no? Perché se vuoi in Grecia lo dirò sicuramente. sì, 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 però a Atene del secolo 5 avanti Cristo, perché se Ora te niente. capisse. Però se ti capita di andare, ecco te che dici, oh, e sì, mi dice, ah, aspetta che mi hai venduto un cavallo. Esatto. Però ecco, Antenore, per tornare al nostro personaggio principale, appunto, si lega anche alla leggenda del Palladio. Mm. Si dice che Troia sia cascata perché vi sarà tre modi, cioè tre robe che bisognava fare per far cascare Troia. E una di queste, la più importante, era portare fuori il Palladio dalla città. E il Palladio era praticamente una statua che garantiva protezione alla città. Tra l'altro è molto interessante perché deriva da Pallade, che era una grande amica di Atena. E Atena per sbaglio l'aveva occupata finché giocava a tirare la lancia. E ora, per ricordarle che ha fatto sto simulacro, probabilmente in legno, a mezzo busto, e sta Pallade, sta chiamata Palladio, no? Dunque Palladio. Atena lo guardava per ricordare sta sua amica. Fatto sta che Zeus, che era un po' un marpioncello, durante una delle sue scappatelle con una donna mortale, da sporcare sangue il Palladio. Una volta sporcare sangue era sacrilegio, Oh. potevo cattare tra gli ebrei, ma anche nella letteratura classica nostra. Insomma, Atena arrabbiata fa precipitare il Palladio che casca proprio dove che sarà Dardano. E Zeus, per farsi, Dardano era appunto il capostipite dei Troiani, e per farsi perdonare dona una parte del suo mantello, che era della pecora amaltea che aveva allattato, lo mette sopra sta statua e diventa un'egida, cioè diventa un manufatto che dona l'invincibilità. Ed è interessante perché dona l'invincibilità e si lega a Atena, però Atena sarà nemica dei Troiani, dunque anche lei adesso sta un po' ambigua in questo senso. E si dice che a portare il Palladio fuori da Troia sia sta due persone, Antenore ed Enea. Ah, sì. Ovviamente si dice, perché appunto le fonti più antiche in realtà dice che Antenore ed Enea non fossero assolutamente colpevoli, che fossero ritenuti colpevoli solo perché era figlio di Achei. Però insomma qualcuno che ha sospettato che fosse loro proprio per questo pacifismo che la porta fuori il Palladio per dire ok, Troia andrà a morire, però almeno finisse sta guerra, che si devono mietere morti in tutti e due le,
tutti e due i schieramenti, insomma. Sì. E dunque, ecco, man mano che passa il tempo, a volte i romani fa scarica barile, no? E dice, no, no, ne sta Antenore. E ci sta un tenore, sì, Sta sì. Antenore, neanche non c'entriamo. I Sì. Veneti, d'altra parte, non ha mai detto se sta Enea, questo bisogna dirlo. Però, insomma, gli ha sempre rifiutato molto. Sì. Magari lo scriveva Este, Ecco, e dopo non abbiamo perso, perché può essere, magari, magari ti seguisse anche a Rognai. magari che sapeva la foglia di Isea, diceva Antenore, cioè se sta in Ea, e dopo però abbiamo perso per le foglie di Isea. Esatto, esatto. Ecco. Però appunto, Geseanca ha molti autori greci che dice sta roba, giusto? Sì, sì, che se anche, diciamo, intanto non sono ancora sta buon vedere una quella che penso che sia la prima fonte, però se te va comunque leggendo, per esempio, quello che ha scritto Bracesi su sta roba, la leggenda di Antenore, si capisce che il primo che gli parla in maniera, diciamo, estesa, è Licofrone di Calcide, che è un poeta greco del IV secolo a.C., che ha scritto un'opera che si chiama Alessandra, che è su Cassandra. E a un certo punto lui parla di Antenore come gli parla in maniera così proprio sibillina, enigmatica, e parla come quel serpente, lo descrive, e appunto è il primo che il Minsona Antenore fa traditore. Dopo andando avanti, questa versione qua, allora, che se intanto ho ancora da vedere, però pare che si pia qualche informazione di questo tipo già nell'Anico di Lesbo, che sarebbe appunto, era un storico greco vissuto prima di Licofrone, e allora sarebbe la fonte più vecchia, però lì non ho ancora visto. Diciamo che i studi che avevo letto fin adesso era solo su, appunto, mi suonava Licofrone come prima fonte. Dopo, sta versione qua, la si sta ricciapa in man da altri, diciamo, ma diciamo che per quello che ne interessa agli altri la si sta ricciapa in man da Servio. Servio è scrittore che a tarda romanità che ha scritto il commento all'Eneide di Virgilio. Adesso, no, versemmo le porte al discorso sul Medioevo, perché cosa sai che si capita lì con Capita Dante? che Cosa sai che dice Dante? appunto il Medioevo intanto grande sconvolgimento, dunque casca il mondo romano, purtroppo, dopo quasi punti di vista mi dico purtroppo, Sì, intanto arriva i Longobardi. sì. Ricordiamo che Venezia è nata come ultimo baluardo della romanità, anche se loro appunto non Sì, finissero a Venezia, dunque proprio sarà questa commistione tra romano-veneti incredibile. sì. E vabbè, insomma, Venezia continua ad essere questo ultimo baluardo, tanto che sarà una delle prime repubbliche medievali, o comunque una delle prime che vuole essere una repubblica. E insomma sorge due poteri alla fine, che sono il papato e l'imperatore del Sacro Romano Impero. E come che dice tanto, non era né sacro, non era romano, forse era un impero, dai, questo che assemo. Però, ecco, queste due figure e arriva il buon sommo poeta, Dante. E Dante appunto scrive Inferno, Purgatorio e Paradiso, opera stupenda, in cui però lui mette anche tanta politica, dunque tanto di quel che è sì, di quel che sarà anche la politica e gli uomini del suo tempo. E in un canto dell'inferno lui mette tutti i traditori su una stessa bolgia. Come la chiama? Antenorea, che era l'antico nome di Padova. E Sì. lui si rifà a Antenore proprio perché dice il primo grande traditore che si entra sì, uno dei più grandi traditori che si è su sta bolgia è proprio Antenore per aver fatto cascare Troia. Sì, eh sì. E, Perché lui ciapava, parmi il discorso è che ha letto sta roba in Servio, penso, perché Servio proprio descrive bene sta roba del tradimento, e Dante leggeva Servio, sì che
Sì, dopo se l'aveva anche appena riscoperto Ditti Cretese, come che Sì, venivano anche a parlare, non è una fonte molto attendibile, però all'epoca era considerata sì. attendibile, anzi una delle più attendibili addirittura. E a roba, cioè, perché Dante però propenne per sta teoria? Perché sicuramente Dante conosceva anche l'Iliade e dunque anche la figura dell'Antenore come positivo. Perché la aveva un po' a morte con Padova. Perché Padova se l'aveva schierata contro l'impero. E ora, all'epoca c'erano due teorie, no? La teoria che l'imperatore fosse sopra il Papa, dunque che il potere politico di guidare gli uomini fosse dell'imperatore e che non avesse passi prima del quello spirituale. E alcuni dicevano invece che era il Papa l'autorità massima, no? Dunque potere spirituale a cui doveva conformarsi la politica. Dante dice no, fermi tutti, secondo me che sono due soli, cioè Mm. Papa e Imperatore che hanno compiti diversi complementari. Dunque Padova in questo senso qua si schiera contro l'Imperatore nelle varie guerre, no? E il Veneto si sta a devastare perché Guelfi, Ghibellini, dunque papali, imperiali, insomma, ne sta un sacco di guerre, Romano Ezelino da Romano, famosissimo per essere un figlio imperatore, e dunque Padova se ne schiera contro, insomma, queste storie qua. Dunque Dante dice, ah sì, Padova si schiera contro l'impero, mi so per l'imperatore del Sacro Romano Impero, che te Antenore va a finire dentro la bolgia dei traditori, e anzi che non manca il suo nome. Toh. Chiaro, e tra l'altro a quel tempo Zaghe già era la tomba di Antenore, no? Che ancora adesso chi che viene a Padova può vederla, Sì. che chiamava così la tomba di Antenore, perché la sera sta fatta la tomba di Antenore, diciamo, gli anni 60 del 200 d.C., mi pare 60, cioè comunque 1260, 70, non mi ricordo bene, insomma metà, un poco dopo la metà del 1200, da Lovato Lovati, o meglio, la storia è la stessa qua. Lovato Lovati, che si considera uno dei fondatori del cosiddetto, quello che chiama il preumanesimo padovano. Lovato Lovati, che già era diciamo, uno studiano, uno di quelli che, appunto, che incapiva del latino, delle lettere, tutte queste robe qua, a un certo punto cosa che capita? Che c'era dei lavoranti che c'era scavare per far su un ponte, mi pare, te la contrade San Biasio. A un certo punto i tira fuori, cioè facendo sti scavi, tira fuori una cassa di legno e la gaverta e che catarento diciamo, degli ossi, un morto, monete di oro, schei vari, no? De oro, comunque di argento anche, e dopo arme, spada, mi pare, e altro, e a un certo punto che ha visto sta roba, che ha detto, vabbè, insomma, sto qua è uno importante, tutto con tutti sti schei intorno. Cagnotto grosso. Sì, sì, infatti, no? Allora i va da Lovati che dice, insomma, farsi un pochettino così per ridere, però per avere un'idea, giusto per avere un'idea, i va da Lovati che dice, ah, secondo Titi che te studia, chi sei sto qua? E lui che dice, ma guarda, è Antenore, chiaro, è Antenore, perché Lovati conosceva Virgilio, il che aveva letto Tito Livio. La storia di Antenore è proprio la prima, cioè, è proprio il primo capitolo della storia romana di Tito Livio, cioè Tito Livio vanti di contare i primordi di Roma, il conta appunto delle raise di Padova, è interessante sta roba, e dei Veneti, no? Sempre Allora, stai molto fieri negli altri delle nostre origini, sempre sta appunto. fin nei tempi antichi. E Tito Livio a Roma e lo toglieva quel culo perché parlava, cioè, si sentiva che veniva da Padova, infatti la famosa Patavinitas che cioè, dice su certi scrittori, appunto perché si vede quando che scrive che viene da Padova. Sì, sì, cioè che c'era, si vedeva sta roba. Era Ecco, la cadenza veneta, diciamo eh, così. mi Caffè metto. no, ovviamente, però si può dire. Però parlando, sì, di sicuro che aveva qualcosa. Ecco,
un certo un calcossetero so de vento. E allora, diciamo che, cosa devo dire? Me l'ho perso. Saremo sì, ai traditori, alla bolgia. Ah, sì, sì, alla Bolgia. Ecco, Lovato Lovati, insomma, conosceva sta storia, dopo torniamo ai traditori, Lovato Lovati, il cata beh, non sta lui, lavorante che cata sti ossi, e Lovato Lovati dice, beh, se Antenor è quello che ha fondato Padova. Ecco, allora, si mette d'accordo con quelli del comune, che al tempo già era libero, e con la signoria, appunto, gli fa su la tomba, quella che si chiama la tomba di Antenore, e gli mette gli ossi di Antenore, insomma. E la Sestana è una sepoltura proprio solenne, perché che c'era tutti i maggiorenti, che c'era il popolo, e si sta proprio seppelia, cioè Antenore si sta messo so, cioè il supposto Antenore si sta messo in sta tomba proprio appunto in un momento di gran festa e tutto. In quel momento Padova la c'era anche in lotta con Venezia, tra l'altro. E Ah, il fatto... no, pensa udito, tra l'altro. Sì, e in quel momento i padovani voleva farsi bei col fatto che aveva nostro fondatore, dopo un fondatore appunto così importante che c'era appunto, diciamo, c'era Enea e c'era Antenore, come dire che Padova la poteva avere quel destino lì, Ah questo sì, destino di Roma in qualche maniera, no? E dopo, più avanti, i veneziani, che tra l'altro in latino si fa chiamare Veneti, che in latino normalmente, in Veneto classico, cioè in latino classico, Venetus indica, diciamo, la stessa roba che indica adesso, anche se c'è dopo per una serie di discussioni, però diciamo che in pratica sì. in altri si chiamavano Veneti, come che i romani chiamavano Veneti, qui che stavano nelle nostre bande, insomma. Nel Medioevo Venetus si intende più che altro veneziano. Però loro, sapendo sto nome, dopo a un certo punto del 400, quando che diciamo, scommessa a essere che è stato da terra in maniera seria, diciamo, riferisse la storia di Antenore alla storia di Venezia, perché loro rise eredi in qualche maniera di tutta questa storia che abbiamo contato fin adesso. Però quando che nel 200 Lovato Lovati fa mettere, il maggiorente del Padova, fa mettere gli ossi di quello che pensava che fosse Antenore della tomba, non ancora, insomma, sta roba la giorno ancora più fuori. Dopo, appunto, Dante, diciamo che facciamo riferimento al stesso periodo, Ah sì. riferimento al stesso periodo per tornare a Dante, e già Padova si identificava con Antenore. Questo è, ecco. No, questo è interessantissimo perché intanto beh, si vede sicuramente quanto fieri che erano, tra l'altro se chi che vuole andare a visitare la tomba di Antenore si vede insomma una sede Antenore perché era di un soldato ungaro, però Sì. dopo sotto che si è anche sepolto Girolamo Ortis che scopriva ispirare le ultime lettere di Jacopo Ah sì, non Ortis. sapevo mia. Sì, dunque un bel luogo da andare a visitare in ogni caso. Però secondo me si collega anche bene dopo cosa sta l'oblio del mito di Antenore. Sì. Perché è vero che Dante mette Antenore appunto nell'Antenorea perché stava un po' sul Gozzo Padova e lui che stava però anche sul Gozzo un po' Venezia, perché per Sì. l'appunto Venezia, considerandosi successore di Roma, e dunque essendo comunque legato a un altro potere che era quello bizantino, Sì, sì, sì. era ancora molto presente, cioè l'idea di essere collegati a Bisanzio era ancora molto presente. E lui appunto mette, quando che arriva verso, prima di arrivare all'inferno, chiese le tre fiere, no? La Sì. linfa che rappresenta Roma, la lince che rappresenta Firenze, probabilmente la leonessa o il leone scheletrico rappresenta Venezia, proprio perché anche lei, essendo una repubblica molto indipendente, tanto che Regno di Francia, Sacro Romano Impero, Papato e Sega unì per sconfiggerla, dopo in realtà non gli riuscì, e andava fuori dal suo sistema, no? E se forte come che per l'appunto Padova e Venezia si accalappia come che ti dicevi te la figura di Antenore, Sì, ma sì. che dopo proprio la grande potenza di Venezia riesce un po' messo in oscurità Antenore,
Sì, sì, sì. Perché negli anni dopo, per l'appunto, saremo tutti, Venezia diventa ricchissima, importantissima, una potenza enorme. Dunque, quando che arriva Napoleone, che ovviamente ha fatto finire la Repubblica Serenissima, dopo siamo passati sotto il governo austro-ungarico, dopo un altro piccolo episodio della Repubblica, noi austro-ungarici, dopo fine in Italia. Ecco questo sentimento di appartenenza verso Antenore se dà nell'oblio e si puoi fare molte teorie, no? Io per Mm, esempio la vedo molto come il fatto che Antenore sia diventata una figura scomoda, no? mm. Come prima che era o il massimo valoroso, no, per la patria o il traditore, anche adesso era scomodo perché da una parte quei che un po' sentiva lo spirito più indipendente del Veneto si rifaceva ora non più alla leggenda di Antenore, perché se rifaceva alla potenza di Venezia, no? La Serenissima in cui Sì, sì, il Veneto comandava, perché giustamente Antenore era molto legato ai Romani, sì, sì, dunque c'era un conflitto di interessi. D'altra sì. parte, quei che invece voleva il Veneto più sottomesso, diceva, beh, scondemo un fiale la figura di Antenore che non si monta in massa la testa, che sti qua di Sì, sì, storia, sì. capito? Esequeo, no? E Esequeo. dunque, non so, cioè, mica ho parlato anche con molte persone e effettivamente il mito di Antenore, che era veramente presente dall'antichità fino al Medioevo, fino al Rinascimento, ultimamente si è quasi giunto in oblio, no? Sì, sì, sì. Ed è molto interessante e anche molto importante dunque da tenere vivo, secondo me. Sì, anche secondo me, anche secondo me. Infatti, diciamo che sta lezione, sta lezione, sta cioccolata che abbiamo fatto, appunto, la Gavaria come scopo, quello di portare più Veneti, Veneti, non dico solo Guarda, Veneti, i Veneti perché conosce il suo passato, ma in generale, più persone a conoscere sta figura, sto mito, che ha attraversato tutta la nostra storia. Tra l'altro, mi pare che uno degli ultimi grandi autori che ha menzonato Tenore è Foscolo, però lo menziona, diciamo, in una maniera particolare, perché proprio, diciamo, te finisci con sciocco, no? Proprio perché a un certo punto, no, che lui dice una roba che appare tanto diciamo, in qualche maniera, è contro la tradizione virgiliana in sta roba, perché Virgilio dice essenzialmente che la vera erede di Troia la è Roma, perché Enea, scampando da Troia, il ga porta via i penati. Il ga porta via i penati, che appunto c'era i dei che de Troia, il ga porta dei via etnici quasi, diciamo. etnici, li ga portare a Roma e adesso è a Roma, sicché Roma è la vera erede de Troia, perché i penati, i penati di Troia, si passa a Roma. Beh, e che se a un certo punto Foscolo che dice mi pare nelle grazie, non voglio sbagliarmi, dice comunque una roba così, a un certo punto dice salve Giacinto all'antenore prode dei santi lari dei ultimo albergo, e i dei troiani appunto, e dei miei padri darò i carmi e l'ossa, darò i carmi e l'ossa all'antenore prode dei santi lari dei ultimo albergo. Dei santi lari dei ultimo albergo vuol dire in pratica che, beh, qua dice lari per dire penati, ma vuol dire che in realtà la vera erede de Troia è probabilmente la sua patria, lui è nato sotto la Repubblica, dopo chiaro che dopo adesso mi non conosco bene quella parte della storia, ma mi pare che lui fosse molto in manega con la Repubblica Cisalpina, che non fosse proprio diciamo, cioè se guardiamo la Era parte un romantico del suo sì, tempo. sì, da sto punto. Però è interessante questo aspetto appunto che si inventa in qualche maniera che cioè, con questi tre versi, dopo mi pare appunto che si
le grazie, però non vorrei sbagliarmi, non vorrei fallare, però appunto e si immagina sta roba qua che è interessante, se l'ultima mi pare, ma manco che so, magari dopo che non conosce altro, ma è l'ultima volta che Antenore della letteratura viene messo in maniera appunto importante, che viene da tanto peso. Ecco, però la è una parte importantissima della nostra memoria storica, nel senso che Antenore è dappertutto in qualche maniera, che se anche il nome Antenore, mi so, ho sentito anche uomini che hanno sto nome, non gliene è tantissimo, anche se chi che si chiama Antenore perché si è tramandato sto nome, no, da quei tempi là, ma perché probabilmente la era una roba popolare. Tanto che Rusante, tra l'altro, è il tiro in Rusante che se tanti baccani, contadini che proprio gli struppia i versi di Virgilio e dice Antenor, potuite, vocari, cioè si inventa così, gli struppia tutti i versi, però in qualche maniera gli fa vedere che li sa dopo noi si buoni da ricordarli come, non so, magari delle vecchie adesso che dice ora pro nobis nunc et in hora e Lori aveva in mente sta roba di Antenore pare ecco, vedo qua Joshua nega scritto diciamo Mesonendrio, intanto lo saluto anche, che scrive che c'era una tribù gallica che la portava un nome come quello dei Veneti, cioè un nome simile, Veneti, e che sulle rive della Vistula, sì, infatti ne parla anche Tacito, che parla appunto di sti Venedi. Diciamo Venedi, è interessante, o Veneti, sì, comunque è interessante come il discorso che fa Joshua qua, perché è vero che c'è anche dei studiosi, mi sa, di Poznan, che porta avanti questa idea diciamo, del fatto che fosse appartenesse al stesso popolo, i Venedi e i Veneti nostri, i Veneti della Vistola, i Veneti adriatici. Tanto che i Ganca inventa una lingua romanza, diciamo una pseudo-lingua romanza che non esiste, però non mi ricordo chi, insomma, non so se qualche scrittore di fantasy, robe così, che ha inventato una lingua che si chiama Venedico, che la sarebbe appunto l'erede della lingua romanza parla sulla Vistola appunto dai Venedi, quindi ecco, ecco sì, insomma, quindi dice Mandi, Joshua, di Parfurlan, appunto. Ecco, e allora che mo parla tanto che sarebbe tanto da dire su Antennere, qua quello che mo prova a fare si sta appunto di darvi un'idea, diciamo, di chi che c'era, di cosa che si sta sto mito, dopo appunto si è scritto tantissimo su Antenore, c'era parte dell'immaginario collettivo dei Veneti, sta roba è importante. E dopo sta roba, come ha detto Sami, si è persa. Sarebbe bello se tornasse in qualche maniera, che sia Antenore come figura, la tornasse a essere conosciuta, perché più che altro come un invito appunto, più che altro ai Veneti a conoscere la storia in qualche maniera, a conoscere, a cercare, no? Andare a cercare quello che dar lesere la storia o il passato, la letteratura e così, perché le robe che non le viene tanto, non tanto, cioè, non si conosce tanto queste storie, non, se ci fosse la possibilità magari di insegnare qualcosa di storia veneta a scuola o di storia veneta o magari di letteratura così, che sarebbe modo magari anche di tramandare queste conoscenze, ma al momento diciamo si fa diciamo che se chi che è comoda e chi che non è comoda e allora diciamo che non si può cioè in questo momento si fatica tramandare queste robe, però allora bisogna che il mito nostro è proprio quello di ciappare il mito e l'esserlo per quel che è. Sì, esatto. Senza parti, ma proprio come maestro di vita, come la storia, perché alla fine il mito è solo che storia dopo che si è passato tanto tempo. Sì, quello Se sì. vogliamo ben vederla, no? Sì. Dunque, ecco, guardiamo veramente anche Paolo sicuramente di più di me, mi sono semplicemente un appassionato, però nella breve ricerca che ho fatto per Antenore, imbattendosi nei personaggi classici, veramente te versi un po' lo scrigno di quel che è l'anima anche degli uomini di adesso.